Musica Lo qui Rezive e benvenuti ragazzi su Rocktrick Oggi ragazzi appuntamento incredibile in quanto andremo a fare il 2v2 stavolta ragazzi con la Batmobile Se vedete comunque una qualità migliore della webcam e non l'ho cambiata Solo che mi sono fatto passare dei settaggi buoni da Nade E quindi la mia faccia risplende sempre più bella Si vedono ormai i capelli bianchi praticamente Ok ragazzi ci ha trovato la partita Vediamo dove ci mette Siamo su Star by Sark ragazzi perché l'hanno rimessa Sì dall'ultima patch l'hanno rimessa Siamo con Youngets contro Mova e Sanji Quello di One Piece Grazie al cazzo se non ci fai tu non ci va nessuno Piano piano controlliamo Ok non c'è Eh questo è un problema Eh sì Questo è un problemino perché qua si è fatto fottere È uscito male però va bene Io ho provato a fare la Dribble ma l'ho presa male Mi devo ancora abituare comunque E vengo dalla Octane quindi Giocare con la Batmobile è un po' differente Ma sti cazzi Noi ci proviamo Ok Grazie Qua hanno sbagliato perché ragazzi sono stati troppo Difensivi Qua dovevano subito venire Cioè io potevo fare solo questo perché Tirarla di Contrabalzo era difficile Quindi ho preferito controllarla sperando che Nessuno Contrastasse Scusa Scusa Ma la stavo controllando io Solo che l'ho trovato lì Che cos'è quel boost È strano Oh my god Oh No Peccato It's good Oh oh Stanno al centro Vai amico Fallo fallo Ice drive Va bene No Tralascio Non faccio niente Ok Ci devi andare Bravo Va bene Dovebbe essere Goal Non è vero Resive Sbaglia Clamor Non è vero Lo boost Peccato Ok Ok Sono al centro Vai Vai No Ah My bad Non sapevo No no Cioè non l'ho proprio visto Eh vabbè Rip Fa niente Fa niente Fa niente Fa niente Fa niente Senti frate Appena tu cominci a insultare Io Vado a Ti faccio perdere la partita Vado in porta Mamma mia Ma sei pazzo Eccolo prende il boost Sei solo Io non ho boost Vai tu no Vai tu no Va bene Un po' far niente Ciao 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 Ce la fai? Ci sto capendo un cazzo Vi giuro non ci sto capendo niente Peccato Volevo provare Volevo provare Non è riuscito Ce la fai? Peccato No non è buono Non devo abbattere A centro Bravo Cazzo Passala C'era bene Era un bellissimo passaggio Veniva un bellissimo passaggio Se ho stronzo Ho sbagliato Veniva un passaggio fantastico E hanno segnato così Peccato Va bene Una bella partita Comunque Non ho niente da dire Ok ragazzi Siamo su back with park Siamo con la seconda partita Siamo contro Con Nico Fatto io Dobbiamo essere belli Cattivi Visto che Non padroneggiamo La Batmobile In quanto non è la nostra macchina La nostra main La nostra main È l'octane Quante rime con Aine Ok Per poco Vai Nico Sono tutti affanculo Se tu me la passi È easy Bravissimo Va bene Va bene Va bene Ci siamo ragazzi Siamo in vetta Alla sconfitta Perché fa poco perderemo Però va bene Ci siamo Ci siamo Siamo carichi Ragazzi Ma siamo carichi Ma siamo carichi Ma sti cazzi Take the shot Yes Yes Va bene Allora Voi il boost Vai No perché mi scopri Che palle Eh non lo boost Non lo boost Che fa Cantirano avere boost C'è C'è Ma perché dico non lo boost C'ho 40 di boost Sto stronzo ragazzi Lasciami il boost In mano tua ragazzo Bra No Che cazzo Ti paro da forte Sei pazzo Scusami Dovevo anticipare Ero lì Aia Vai tu Vai tu Eh però Mi viene a dolce Mi dispiace Ma No Non me la sono sentita Perché c'era quello dietro Ok Magari in questo Ci vado Dai Che dite In questo Magari Non me la sono sentita Potevo girare velocemente Ma No Beh Meglio così Me l'ho segnato Perfetto Allora Dobbiamo solo tenere il risultato Ragazzi Per Tre minuti Un po' assai Tre minuti Ok va bene C'è lui Bello tranquillo Rilassiamoci Stiamo calmi Sono al centro L'ho toccata L'ho toccata E qua c'è L'euro goal Ragazzi Qua c'è L'euro goal Bella Bella Questo goal Mi è piaciuto Un cazzino Affan Cuccio Eh volevo dire Bravo Perché Oh ma tutti a me Ma scoppiate pure gli altri Bravo Nico Eh solo che Ho appena spawnato Mi spiace Eh vabbè ragazzi Ci sta Ci sta Va bene Era appena spawnato Quindi non ho potuto fare niente Ma ha scoppiato Eh vabbè Fa niente Fa niente Vai Nico Bravissimo Mi ha anticipato Va bene Ah Prendiamo goal così Di nuovo Bravissimo Allora ti scoppio io però No Lo stavo fottendo Lo stavo fottendo ragazzi Devo farlo solo un po' più potente Vediamo L'ha fatto L'ha fatto L'ha fatto Fottuto Bravo Cioè ho provato a anticipare il più possibile Bravo È stato molto bravo Devo farla forse alta Però Va bene Fa niente Ho fatto a piano Dovevo farla alta Potente però Sapete che ho fatto qua ragazzi Mi sembrava che quello Ci andava Invece niente No che è Te l'ho passato Ma te l'ho passato Ma sei pazzo Ma gliela passo più raga Dovevo prenderla con l'angolo Eh raga Non padroneggio Ripeto La batmobile Quindi L'ho sentito Ok Ho startato male Il volo Ok Ok Mmm That's pretty good No Nico Ok Ragazzi è finita Bravo Nico Nice ragazzi 1-1 La prima sconfitta La seconda vittoria Che dire ragazzi Io Spero che Questo Autogol Euro goal Vi sia piaciuto Ragazzi Bellissimo Bellissimo Ditemi nei commenti Quanto cazzo è stato figo Il goal Quello L'euro goal Il goal Più bello Che io abbia Segnato Su rocket Conco ragazzi Io vi invito Di nuovo A lasciare un bel mi piace Un commento Iscrivetevi al canale Condividete il video C'è il nostro discord Il nostro twitch Vado in live ogni giorno Dalle 15.17.30 Il nostro instagram ResiVipsionT Ogni giorno metto Una foto O una clip Di un mio Di qualche cosa Che è successa Riguardo i giochi Che dire ragazzi Qui da Resi è tutto Bella